Buongiorno e ben ritrovati per questa nostra nuova puntata di 7 in punto. Quest'oggi abbiamo un ospite speciale, una ragazza veramente molto bella che vediamo in questo video prima di andare a conoscere. Quindi... Eccoci qui con Valentina Vissoli, buongiorno e benvenuta. Buongiorno a voi e grazie mille Alessandra per questo invito. Allora, è stato veramente un piacere perché Valentina, devo dire che è una delle bandiere della moda in Italia e nel mondo, perché hai fatto veramente il giro del mondo, dai Grammy Awards a Los Angeles, alle passerelle, alle copertine anche di alcune riviste internazionali, alla Mostra del Cinema di Venezia, insomma una vita avventurosa sempre in passerella. Diciamo che da dove sono iniziata a dove sono arrivata ne è passata di acqua sotto i ponti e ne è passato di tempo. Io ho iniziato a 17 anni, come tantissime altre modelle, sono stata scelta dalla casa di Intimo Triumph come modella per una notte, ero veramente giovanissima, ancora frequentavo le scuole superiori e poi da lì insomma mi sono sempre più affezionata a questo mondo della moda. Poi da lavoro è nato lavoro, mi ha preso un'agenzia importante di Milano e da lì poi ho iniziato tutta la mia carriera. Quindi diciamo che è stata anche una scelta che hai perseguito con determinazione, cioè non è stato l'incontro di un momento, ma una strada che hai perseguito. Sì, diciamo che all'inizio non è stato semplicissimo, in quanto ero una taglia 42 in un mondo della moda che voleva solo bellezze algide e skinny. Quindi diciamo che ho dovuto un po' combattere contro gli stereotipi della moda. Ci sono riuscita, ho cercato di valorizzare sempre la mia unicità, un messaggio che cerco sempre di portare anche alle ragazze più giovani e devo dire che poi ho avuto ragione perché alla fine se sei unico e trasformi anche i tuoi difetti in punti di forza poi puoi fare la differenza. Ecco, noi i difetti per il momento non ne vediamo e già questo ci sono. Da sottolineare, ma devo dire che la storia di Valentina Vissoli è molto bella perché ci insegna proprio, e lei lo insegna anche attraverso il suo blog Vita da Modella, sì, e anche nelle interviste che ho visto rilasci sempre a considerare prima di tutto la personalità, la persona, valorizzare la donna in questo caso, qualsiasi siano le sue forme, qualsiasi sia anche il canone estetico che venga chiesto sul mercato, insomma, prima di tutto un po' di dignità personale. Esatto, e soprattutto non permettere mai a nessuno di ostacolarti o di giudicare il tuo corpo in maniera negativa, perché secondo me ogni donna è bella perché è diversa dall'altra, ogni donna ha dei punti di forza e quindi proprio sta a noi cercare di valorizzarli al meglio. Ecco, sembrerebbero parole, no, che uno dice vabbè lei è bellissima, fa presto a dire così, e invece in realtà anche tu hai dovuto combattere contro degli stereotipi, un po' abbiamo sentito adesso appunto la taglia 42 che per molti è un sogno, no, per te era quasi una limitazione, ma Valentina fin da ragazzina voleva fare in realtà la danzatrice, e quindi la ballerina e già lì con l'impatto del mondo della Scala, Milano e le scuole di danza è stato molto duro. Sì, perché comunque avevo il seno, ero diventata troppo alta, per cui diciamo che la mia carriera si è interrotta proprio sul più bello, perché io alla fine volevo seguire quel sogno, volevo diventare una ballerina di danza classica.
Poi ovviamente il mio fisico non me l'ha permesso. Quindi non si è mai abbastanza perfette, bisogna Esatto. scegliere quello che si vuole fare attraverso appunto quello che la natura ci ha dato. Esatto, ma non si è mai neanche troppo perfette nella moda, perché considera che è un ambiente dove vieni sempre giudicato, sempre messo comunque sott'occhio, sei sempre sotto esame fisico, quindi sai, ci sono sempre queste ragazze giovani che si interfacciano in questo mondo e quindi c'è sempre questo ricambio molto veloce, per cui sai, è sempre difficile. È molto competitivo come Esatto. ambiente, è molto competitivo, molto ambito, quindi ci sono anche molte persone che a livello internazionale si affacciano ovviamente. Certo. E poi anche i canoni estetici, diciamo, vengono un po' dettati dalle grandi case di moda. Certo. E molto spesso, soprattutto l'alta moda, sceglie sempre bellezze più algide che mediterranee. Infatti c'era stato un ritorno poi alla donna curvy, anche se ho notato che nell'ultima Fashion Week insomma è venuto meno purtroppo. Sarebbe bello vedere comunque una differenza, no? Perché ogni fisico, come dicevo prima, è bello e va valorizzato, per cui secondo me anche il mondo della moda dovrebbe tornare un pochino di più verso le normal size. Secondo me anche il fatto che tu attraverso il blog, attraverso anche un'associazione che si chiama Law for Model, perché ci sono tanti aspetti anche giuridici, certo. di difesa dell'aspetto economico e anche poi dell'aspetto anche etico, e tante questioni che possono essere collegate appunto ai contratti che vengono proposti, e tu fai parte, hai fondato questa associazione Law for Model che dà molti consigli anche agli altri. Diciamo che la tua figura, oltre ad essere una ragazza bellissima, ti hanno avvicinato alla Monica Bellucci come genere mediterraneo, anche se devo dire che tu hai una tua personalità ed è giusto che tu venga valorizzata per Valentina Bissoli. Grazie. Ecco, questo fatto ti rende diversa un po' dalle altre, no? Questa volontà comunque di uscire dalla rappresentazione della mannequin che vive solo nella passerella, per avere anche una vita e una riconoscibilità diversa. Sì, perché comunque oggi c'è molto social e poca sostanza, trovo questo. E in un mondo ormai solo basato sull'apparenza è bello vedere accostato qualcuno che sì, lavora nell'immagine, non lo nego e non voglio essere ipocrita, però allo stesso tempo cerco di dare anche un contenuto più importante, cerco di trasmettere dei messaggi che hanno una certa valenza, che hanno un certo spessore, una certa importanza. Quindi insomma vedo che anche tante giovani mi seguono, mi chiedono consigli, quindi penso che sia il risultato più bello. Poi vedere che le nuove generazioni si ispirano a te, penso che sia la soddisfazione più grande. Penso di sì, anche perché ho letto che tu adoravi Cindy Crawford, è diciamo una stagione di modelle protagoniste, di modelle che rimarranno icone in tutta la storia della moda, e quindi è bello, che sarebbe bello che un po' tornasse questo nella moda. Che cosa lo ostacola in realtà? Come dicevo prima, sarebbe bello un ritorno delle normal size sulle passerelle come Cindy Crawford, insomma donne che avevano, non eccessivamente, però avevano le loro forme. Non lo so, io penso che ci sia un cambio di tendenza, in quanto prima erano le modelle che erano protagoniste, quindi si parlava di Claudia Schiffer che indossava Versace. Oggi troviamo le grandi firme che vogliono affermarsi e quindi le modelle vengono un po' in secondo piano, per cui sì, vestono anche le top model, però la maggior parte delle modelle rimane anonima, nel senso che è giusto così perché deve passare in primo piano l'abito e non la modella. Insomma, però non è che vendessero meno, perché c'erano, anzi forse è che costavano magari parecchio le passerelle con queste grandi star, quindi adesso diciamo tutto un po' più omologato e probabilmente anche un po' più cheap. Sì, anche perché comunque c'è stata una grandissima invasione di modelle dell'Est e quindi i prezzi si sono anche abbassati nel nostro mercato, proprio perché la scelta delle modelle è raddoppiata se non triplicata, per cui tante volte un cliente preferisce una modella magari a un'altra anche per
per questo motivo. Però diciamo che abbiamo detto tanti aspetti, belli e brutti, di questo lavoro, però tu mi sembra che sei super innamorata del tuo lavoro. Sì, molto, molto, è una grande passione e come vedi anche col blog e con l'associazione Law for Model, insomma cerco di metterci tutto l'impegno e ci ho messo anche tutto l'impegno affinché non si vedesse solo l'apparenza, ma venisse sempre accompagnata a qualcosa Allora, di raccontaci altro. qualcosa di bello che ti è piaciuto tanto in questa carriera che è già lunga perché ha cominciato a 17 anni, quindi diciamo che l'esperienza, hai tanta strada davanti a te, però anche hai fatto già tante cose perché appunto hai iniziato giovanissima. Quali sono le pagine memorabili che sono rimaste, diciamo, anche nella tua memoria come le cose più belle che hai fatto? Ma sicuramente quando è arrivata la chiamata dalla Recording Academy per andare a Los Angeles ai Grammy Awards, essere loro ospite guest, quello è stato secondo me uno dei momenti più belli della mia carriera. Bello. Effettivamente, voglio dire, è un evento che tutto il mondo, gli occhi di tutto il mondo sono su quel momento. Infatti, poi vabbè, quest'anno ho rappresentato anche il Veneto durante l'ultima mostra internazionale d'arte cinematografica della Biennale di Venezia, quindi anche quello è stato per me un grande nastro rosso lì deve essere proprio bello da percorrere. Sì, molto, molto. Diciamo che è già 3 anni che calco quel red carpet ed è sempre magico, però quest'anno, rappresentando la mia regione, è stato ancora più importante, è stato ancora più significativo, perché insomma essere chiamati per un incarico così importante alla mia età, perché poi alla fine ero insieme a Patti Bravo, quindi un'icona della musica, è stato veramente emozionante. Vi vedo bene insieme, proprio due tonalità opposte, lei chiarissima e tu mediterranea, eravate belle. Sì, e infine la campagna che ho scattato con Giovanni Gastel di Yamamai, che portava il nome di Sex Innovation. Mi sa che abbiamo anche delle belle foto, eccole qui, dai. Che è stato un grandissimo maestro di fotografia che purtroppo è scomparso da qualche anno, per cui ci tengo sempre a ricordarlo con affetto, perché era una bellissima persona, oltre fotografo. È una complicità particolare ovviamente quella che si crea tra la modella e il fotografo, e ci deve essere una grande sintonia perché ti portano a fare magari cose che normalmente non faresti. Com'è stato il tuo percorso con lui? Allora, diciamo che Giovanni è veramente una persona nobile d'animo, oltre che di famiglia. Aveva una sensibilità, un carisma, lui coglieva proprio la tua anima. Lui quando ti scattava riusciva a cogliere delle cose che gli altri fotografi non riuscivano a cogliere, perché era proprio il fotografo dell'anima. Lui proprio attraverso il tuo sguardo, attraverso i tuoi occhi, riusciva a vedere cosa avevi dentro. Quindi riusciva a tirare fuori l'espressione, quindi entrare in sintonia, farti provare quelle cose che poi mostravano la te vera, insomma. Sì, e quindi insomma grandi maestri che hanno fatto la storia della moda, e devo dire che purtroppo oggi forse il digitale, forse anche, dicevamo prima, l'intelligenza artificiale sta un po' spegnendo questo fuoco che c'era comunque anche creativo dei fotografi, degli art director, di tante figure della moda che speriamo non accada mai, ma potrebbero essere sostituiti in poco tempo. E questo ha molto a che fare anche con quello che noi percepiamo come bello, come sensuale, come provocante, quello che ci tocca, no? Dell'immagine, e sapere che c'è qualcuno che manipola tutto questo in modo che da toccare tutti i nostri sensori, questo non è tanto bello. Per te che cos'è la sensualità? Per me la sensualità è uno stato innato, a volte inconscio. Ad esempio a me dicono che sono sensuale, ma io non mi sento mai sensuale, anzi sono una persona tendenzialmente molto timida e mi imbarazzo molto facilmente, però nei miei scatti si nota la sensualità, quindi penso che sia anche un modo di porsi, di muoversi,
naturale, non deve essere troppo artefatta, perché altrimenti diventa una cosa forzata e non è più sensuale. Assolutamente, deve essere inconsapevole, come inconsapevole. Esatto, perché altrimenti è manipolazione. Esatto, e poi non diventa più qualcosa di vero. La sessualità deve essere vera, deve essere, come dicevo prima, innata, e la costruisci anche con l'esperienza, con l'età anche che avanza, perché comunque sai, è più facile essere sensuale a 30 certo. Che a 20 o a 17, quindi... È un altro tipo di sensualità, esatto. Esattamente, penso che sia appunto la consapevolezza e anche la misura che uno riesce a darsi. Esatto, il self-confidence col tuo corpo, perché poi crescere non è sempre negativo, talvolta è anche positivo, perché conosci tante parti di te che prima non conoscevi, hai molta più sicurezza in te stessa, anche dei tuoi punti di forza anche interiori, no? Che sono più caratteriali che fisici, quindi insomma prendere consapevolezza, come dicevi tu, è molto importante, soprattutto in un lavoro così. Vita da modella, il tuo blog, no? Sì. Ecco, raccontacelo un po' questa vita da modella, cioè tu ti svegli la mattina, cosa fai? Ti alleni, ti sistemi, certo. devi prepararti, come funziona? Allora, diciamo che dipende dalla giornata, se ovviamente c'è un lavoro, a volte la sveglia è veramente molto precoce, diciamo, molto sempre all'alba, alle 5 della mattina, alle 4, a volte anche quando si scatta in esterna, la luce migliore è sempre quella delle 4, quindi puoi immaginare, insomma, non è... Quindi freddo e sonno. Sì, ovviamente si scattano i vestiti più primaverili estivi d'inverno e quelli invernali d'estate, quindi c'è sempre questo sbalzo termico, questa sofferenza. Mi ricordo che ho scattato un editoriale per Grazia e mi hanno fatto tipo calare da questi scogli enormi di Livorno. E il fotografo, insomma, mi disse... Come te la cavi con l'arrampicata. Esatto, quindi veramente è un lavoro anche a volte rischioso. Cioè, la modella veramente è un lavoro che viene molto spesso sottovalutato, perché si pensa che siamo lì preparate, tutte imbellettate, parrucchieri, no? Truccatori. Però c'è anche tanto sacrificio, insomma, anche per mantenere comunque il fisico, c'è tanto allenamento, alimentazione, uno deve sempre cercare di tenersi in forma, e poi comunque sì, ci sono queste parentesi, questi aneddoti dove a volte scatti anche in delle location inusuali, molto fredde a volte, molto calde, quindi insomma... Io questo l'ho sempre invidiato, perché io appena c'è uno sbalzo comincio a tremare, batto i denti, quindi non so come fate veramente anche le attrici che sono sottoposte a questi sbalzi di temperatura, come fate a sopportarli? Esatto. Che morirei. L'adrenalina che ci tiene viva. L'adrenalina, sì, l'allenamento, probabilmente anche si dice che ci si abitua a qualsiasi condizione, però è vero che anche l'allenamento mentale, a dover stare in un certo modo, anche qualsiasi cosa accada. Esatto, e poi in quel momento lì vuoi ottenere la foto perfetta, quindi la tua priorità in quel momento, anche mentalmente, ottenere la foto che vuole il fotografo. E qual è il complimento invece più bello che ti hanno fatto? Sei un magnete. Penso che sia il complimento più bello che mi hanno fatto, e anche di recente. Perché sai, quando si parla di estetica rimane sempre tutto molto superficiale. Essere un magnete invece vuol dire che è proprio un qualcosa di carismatico, qualcosa che hai dentro. Quindi insomma ci ho creduto. Ci hai creduto, ti sei un po' riconosciuta con quello che succede probabilmente anche. È vero che effettivamente anche tutta questa attività che gira intorno a te attraverso il blog, attraverso l'associazione, è anche questa volontà di catalizzare, di mettere insieme, di fare gruppo, quasi una specie di sindacato, diciamo. Sì, per difendere i diritti dei modelli, che molto spesso... Sì, è molto bello questo aspetto della tua attività, di dover difendere gli altri anche da quelle che possono essere problematiche. Abbiamo sentito di tutto, voglio dire, da questioni che hanno a che fare
fare con i social, a questioni che hanno a che fare con i contratti, a questioni che hanno a che fare invece con prevaricazioni di natura sessuale, insomma c'è un po' di tutto in questo come in tutti i mondi, e quando si parla di donne siamo vicini anche all'8 marzo, quindi la giornata, devo dire che quest'anno assume un significato ancora più importante, visto quello che accade intorno a noi. Sì, purtroppo devo dire che anch'io tante volte mi sono sentita dire da anche uomini che ho frequentato: non so se posso accettare il tuo lavoro perché tu sei una donna troppo appariscente, perché tu comunque, non lo so, no? Ero esposta. Ma penso che il fatto di dover gestire una donna, il fatto di dover controllare una donna, anche il proprio lavoro, come si veste, siano tutte cose che ormai nel 2024 dovrebbero essere superate. E invece combattiamo ancora con questi stereotipi di genere, col fatto che una donna che fa la modella, ad esempio, venga eliminata, non so, venga non considerata perché appunto fa questo lavoro e quindi non è, infatti, non dico all'altezza, diciamo che però tocchiamo un argomento un po' spinoso, che è quello dell'amore. Tu, io ho visto in tante interviste, hai detto l'amore è un tasto difficile nella tua vita. Abbastanza. Proprio per questo motivo è molto difficile trovare una persona che accetta il fatto che tu sia anche, non dico in mostra, però, perché non è che sono Belen che ha i paparazzi dietro, però comunque il fatto anche di aver contribuito con i miei articoli, con la mia immagine, a un ruolo all'interno del mondo della moda, che è sempre stato il mio sogno, di rilievo, porta a volte degli uomini insicuri che mi si avvicinano a poi, non so come spiegare, declassarmi, no? Volermi abbassare. E questo penso che sia brutto perché dimostra solo che loro sono insicuri, perché poi il mio valore io lo conosco molto bene, quindi non è che mi faccio manipolare da questi uomini. Però ammetto che una ragazza un po' più debole, anche caratterialmente e mentalmente, potrebbe subire insomma delle ripercussioni anche più gravi, quindi io quello che dico sempre anche alle ragazze più giovani: state attente, non fatevi mai ostacolare, seguite sempre i vostri sogni. Poi anche il fatto di dire queste cose che dici, devo dire che ti espone anche appunto a critiche, no? E quindi bisogna anche essere capaci di gestire anche questo. Sì, abbastanza. È un momento difficile, lo vediamo tutti i giorni, quello che succede anche nei social, no? Bisogna avere una grande volontà e anche la forza di poter reagire a queste cose. Sì, perché comunque i leoni da tastiera sono dietro l'angolo, mi è capitato anche a me in qualche episodio, e quindi sai, bisogna sempre dare il giusto peso alle cose e capire da chi vengono le critiche. Ascolta, io penso che tu, che obiettivi ti sei data? Perché si capisce che sei una persona in evoluzione, che sta preparando delle sorprese. Sentiamo. Allora, a fine marzo uscirà un magazine molto importante dove ci sarà anche una mia intervista, anche sull'ultimo tema, insomma, sull'affettività di cui ho parlato prima, quindi insomma sono molto contenta che questi temi vengano trattati, mi fa piacere comunque farmene portavoce. E questa rivista uscirà un po' in tutto il mondo, soprattutto Parigi, Londra e Milano, dove sono le città della moda. Sì, sono una persona in evoluzione e molto spesso mi viene chiesto che cosa pensi di fare dopo la carriera nella moda, anche se l'età delle modelle si è molto prolungata, perché oggi troviamo anche le grey models, che prima non esistevano, quindi modelle over 50, over 60, di cui ho parlato anche nel mio blog. Quindi diciamo che la forbice dell'età ormai non è più un problema nel mondo della moda. Però vedremo, insomma, sicuramente lavorare nel mondo della moda mi ha aperto anche tante strade, qual era quella della scrittura, con il blog che non pensavo nemmeno di affrontare mai. Però sai danzare, sai anche recitare? Ho fatto un corso di recitazione qualche anno fa, quindi non si sa mai. Mi sono preparata almeno. È meglio prepararsi, ho visto che sei una persona molto seria e ho letto che ti piacerebbe comunque magari più avanti pensare anche al cinema. Sì, vedremo. Per adesso, insomma,
Il mio ambiente rimane sempre quello della moda, mi avevano contattato anche per fare TV, alcuni reality, ma attualmente non li vedo. Non molli la moda, il tuo amore nel cuore non lo molli. No, perché comunque, come ti dicevo, la mia priorità è quella di anche trasmettere dei messaggi. E quindi molto spesso, sai, dire no ti permette poi di aprire una porta del sì. Bisogna avere anche la forza di dirlo, questo no, nel senso esatto. che avere le idee chiare, appunto. Quello che sì. mi sembra di capire è che vuoi giocare una partita che sarà ancora lunga all'interno di questo mondo sì. della moda. Sì, assolutamente. Poi diciamo che tornare dalla Fashion Week e non pensarla così sarebbe anche difficile. Penso che sia un carosello sì. che ti proietta in un mondo di favola, no? In realtà è un mondo favoloso questo. Sì, quando sei nel pieno proprio del tuo lavoro, che sia un red carpet, un servizio fotografico, lì ti senti praticamente ammirato, venerato, hai tutti gli occhi addosso. Poi magari passi dei momenti in cui sei completamente da solo, magari che viaggi per lavoro e ti ritrovi in una stanza d'hotel che appunto sei senza nessuno. Quindi questo è un lavoro dove ci sono molti alti e bassi. E devi anche saperli gestire questi alti e bassi, perché altrimenti rischi di perdere completamente il senso dell'orientamento, dico io, no? Devi ricordarti da dove vieni, avere i piedi per terra, mai sentirti arrivato. Queste secondo me sono le caratteristiche principali per poter andare avanti e progredire, perché altrimenti se poi perdi l'umiltà, perdi completamente il senso della misura, poi puoi essere molto doloroso e puoi farti male. Puoi farti male. Di chi ti fidi veramente, quindi? Io ho letto che tu hai avuto un grande amore con Alessandro Mario, 100 vetrine diciamo, per farci capire, e che siete rimasti molto amici, che anche lui ti ha consigliato, magari cioè, quali sono i tuoi punti di riferimento? Allora, sicuramente Alessandro è diventato col tempo un mio grandissimo punto di riferimento, lo devo ringraziare per tantissimi insegnamenti che mi ha dato. Noi comunque avevamo all'incirca 20 anni di differenza, quindi insomma avere anche accanto un uomo, non sembra, però avere accanto anche un uomo maturo a volte ti dà molto di più come anche insegnamenti all'interno di questo settore che magari qualcun altro. E poi ogni consiglio che mi è stato dato è sempre stato dato in fin di bene e per il mio bene, quindi lo devo ringraziare e lo ringrazierò sempre. Sicuramente i punti di riferimento più importanti ad oggi sono la mia famiglia, di cui mi fido ciecamente. Tra l'altro anche mio fratello ha intrapreso la carriera di modello, quindi siamo in due. Abbiamo calcato insieme Red Carpet della Mostra del Cinema di Venezia 79, quindi sì. Anche con lui, diciamo... E com'è lavorare insieme con un fratello che, sì, insomma, che comunque deve interpretare un ruolo così, certo. no? È più sexy. Difficile, esatto. È più difficile perché con la propria sorella, sai, viene meno questa cosa. Però no, è stato molto bello. Poi, sai, la coppia di fratelli... È stato più ironico. Sì, la coppia di fratelli, diciamo che è stata molto apprezzata. Poi ovviamente lui viene scambiato, ci scambiano molto spesso per fidanzati, per cui la cosa non... Aiuto. Sì, perché abbiamo pochi anni di età, quindi proprio siamo lì. Siete vicini? Sì. Quindi dai, allora speriamo che nel prossimo orizzonte ci sia tutto quello che vai cercando, Grazie. Anche l'amore, perché te lo meriti. Grazie. Assolutamente, di poter vivere una bellissima storia. Sì, anche perché diciamo che poi queste cose, soprattutto nella sfera sentimentale affettiva, non dico che segnano e a volte anche magari rallentano il lavoro, però sai, a volte ricevi delle belle pugnalate che poi è difficile rimarginare, sarebbe molto lavoro su se stessi, quindi insomma bisogna
riconoscere, la priorità va sempre verso l'obiettivo lavorativo, secondo me, devi sempre riconoscere quali sono le tue priorità e in questo momento insomma voglio continuare sulla mia strada. Bene, noi ti auguriamo che sia una bella strada, adesso a marzo vedremo queste copertine che ti ritraggono un po' in tutto il mondo, quindi sicuramente sarà un altro momento molto bello della tua carriera. Grazie. Noi ti aspettiamo, se ci sono delle novità ce le vieni a raccontare, sarà sempre un piacere averti qui con noi. In esclusiva. In esclusiva, sì. Tra l'altro, visto che ti avevano accreditato una storia d'amore con Berrettini che tu hai smentito categoricamente. Beh, oddio, è tornato single, quindi chissà. No, ma diciamo che era stato soltanto un caso di notizie, di fake news, come si dice in inglese. In realtà non c'è mai stata nessuna relazione. No, zero. Non importa, noi ti vogliamo bene comunque, sia che appunto tu trovi una storia d'amore, sia che tu sia la nostra ambasciatrice al femminile. Grazie. Ti vedo molto in questo ruolo di amazzone. Di ambasciatrice del Veneto, sì. Grazie. Grazie Valentina Vissoli, in bocca al lupo per tutto. Grazie a voi di essere stati con noi questa mattina, arrivederci alle prossime puntate. Buona giornata.